Eh sì, e poi li ho visti tutti, ma anche questo The Reader, il film che le ha dato l'Oscar, un film drammatico, anche quello l'ho visto quattro volte, quattro volte anche quello. Sei pazzo allora? Sono pazzo, sono veramente pazzo, ma quando c'è lei sullo schermo io non capisco più nulla. Posso dirle una cosa, io e Catherine Deneuve abbiamo dichiarato che lei è la migliore attrice della sua generazione. Quando recita non ce ne si accorge, che è una frase detta dalla grande attrice francese. Oh my goodness. Oddio mio. Sorry, you've got water on your thigh, do you want me to wipe it off? Allora, cosa devo fare? Asciugare l'acqua che è caduta sulla coscia? No, no, mi alzo. No, Butler, Butler, sorry. Abbiamo il maggiordomo, my Butler. Prego, venga. Canta molto bene, guardi, prego da regia. Oh my god. While she lies sleeping, softly, softly, now softly, softly lie sleeping. Perché vuole con te solare starei, o tante cose che ti voglio direi. Too many times romantic words are spoken, too many words of love are said in vain. Too many times a foolish heart is broken, and left with just a memory for a token. How can I know that you won't hurt me, too? Near, far, wherever you are, I believe in my love. È meglio che canti. No, è meglio che... È meglio che...